Lo riavvolgi, con questa linguetta lo chiudi, è facile. Linee seta ultra, con e senza ali. Basta un gesto e addosso senti solo asciutto e pulito. Giochi Kikko, crescere in tutti i sensi. Adesso i numeri! Kikko Logic, imparare è un gioco da bambini. Gli animali! Guardi, cerchi, schiacci. Evviva! Kikko Logic, più si gioca, più si impara. C'è Gennaro? Si, Gennaro fa la festa qui da me con il torno. Da Gennaro, inforni la pizza e sforni la festa. Ariek, il genio della casa. Allegri, bambini, è nato Lines Superdry! Allegri, bambini, con Lines Superdry arriva la gioia dell'asciutto. Guardate perché. Mentre il pannolino tradizionale sta ancora assorbendo la prima pipì, Lines Superdry ne assorbe due. E toccate che è asciutto. E allora, allegri, bambini! Con l'asciutto così è una gioia far pipì. Lines Superdry, la gioia dell'asciutto. Pensavano che stessi fuggendo. Ma stavo solo correndo. Nella notte, verso la luce. Non vedevo che te. Senza un inizio, né una fine. Escape. Galvan Klein.